Ciao a tutti ragazze e ragazze e benvenute di nuovo sul mio canale non faccio video da quasi un anno ma vabbè sono ritornata sono molto diversa dall'ultimo video che mi avete visto ero bionda con l'extension questi sono i miei capelli naturali non badate all'acconciatura ieri sono stata a una festa quindi ho ancora l'acconciatura cominciamo questo video per bene non fate caso ai rumori sottofondo perché non sono sola a casa come sempre non lo sarò mai nei miei video sappiatelo non fate caso all'amichetto qui che vi saluta non fate caso al fatto che sto praticamente schiattata sul letto non fate caso al fatto che c'è mia sorella nell'angolino che sta preparando la cartella per lunedì oggi è sabato si anticipa le cose vabbè dicevamo questo è un video fatto giusto per salutarvi e per dirvi le ultime novità allora ci siamo lasciati l'ultimo video se non erro era di Natale zitta tu non parlare taci ci siamo lasciati che avevo l'extension ero bionda bla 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 bionda o gialla poi vabbè comunque cambiamenti sono i capelli sono rouge se riesco alla fine del video all'inizio vi metto una foto recente poi in questi giorni ho fatto l'extension alle ciglia molto bene vi faccio vedere da vicino l'ha fatta una ragazza di Benevento molto brava poi se volete un video dedicato proprio alle ciglia scusatemi ve lo faccio poi i capelli sono diventata rossa vi ho detto me li sono fatta da sole se volete qualche qualche informazione qualche video a riguardo ditemelo che ve lo faccio e poi vediamo un po' ah in questi giorni ho fatto le manine questo bel colore credo sia malva credo che sia esattamente come lo vedete in telecamera con il telefono e niente poi che altro oggi sono stata l'apertura di NYX a Napoli via Toledo oggi sabato oggi che cosa è sabato 30 settembre c'era il delirio comunque ho fatto tanto shopping se vi interessa vi faccio il video ma ve lo farò a prescindere e niente ragazzi era giusto un video per salutarvi ci vediamo penso tra oggi e domani per altri aggiornamenti un bacio